5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, destra 5 lunga stai, sinistra 5 lascia, 20, occhio staccionato, sinistra 3, meno, 20, anticipa, sinistra 2, 100, rail, sinistra 5, meno, stai, per destra 4, e tarda, aspetta, sinistra 4, tieni, 20, sinistra 5, stai, destra 4, stai, anticipa, sinistra 4, destra 3, stop, sinistra 2 più, 30, muro, destra 4 meno, lunga stai, 20, sinistra 5, sì, destra 4, in taglia, sinistra 4 più, destra e sinistra 5 lascia, e ripete, taglia, destra 4, e sinistra 5, 50, taglia, destra 3 più, sinistra 5, 50, destra 2, tonda larga, 20, sinistra 2 più, doppia, 20, destra 2 secca, 20, sinistra 5 meno, per destra 5, 50, palo, sinistra 4 stai, per destra 4 stai, sinistra 3, gira, apre, 20, destra 4 meno, stai, stop, sinistra 2, tonda, 20, rail, destra 2 più, 10, sinistra 2, 10, destra 2, no, doppia, in uscita, 30, gialli, sinistra 2 più, apre, 2 più, apre, 20, sinistra 4 più, vieni, stop, destra 2, no, 10, sinistra 2, chiude, razza sinistra, destra 4, dopo, stop, e chiude 2, tonda, chiude 2, tonda, 2 meglio, anticipa, sinistra 4 lunga, tieni, no, destra 3, apre, 20, rail, anticipa, sinistra 4, per destra 4, 20, tarda, sinistra 2 stretta, bene dentro, eh, 20, no, accendi, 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 sta qui, c'è il banger rimasto, dai, sinistra 5, dopo, stop, tarda molto, rinchiera, destra 2, pulita, pulita, 50, destra 5, 30, sinistra 4 meno, e rail, destra 2, lascia, ripete, 2, lascia, poi ripete, più più lunga, vai, sinistra 5 lunga lunga, fino al palo, 30, anticipa, destra 3 meno, stai, 3 meno, stai, per sinistra 3, 7, 80 vista, palo, tarda leggermente, sinistra 5 meno, 30, ripete, 50, attenzione, sinistra, destra veloce, no, 30, destra 4, attenzione, dopo chiude 3 sì, 10, sinistra 4, per destra 4, 20, pivio, occhio, sinistra 3, 80, sinistra 5 meno, stop, chiesa, sinistra 2, secca, 20, destra 5 su dosso, lascia leggermente, dopo, stai, sì, per tarda, sì, sinistra 3, 20, tarda molto, cemento, destra 3 sì, 20, sinistra 5 stai, e dopo, stop, sinistra 2 più, 10, casa, destra 2 su dosso, stai, 10, sinistra 2, vai, 10, destra 2, secca, 10, rosso, sinistra 2, secca, 10, destra 2, secca meno, 10, e sinistra 3 più, e destra, sinistra, vai, 50, sinistra 5, chiude 3 più, sì, 20, specchio, destra 4 meno, secca, vai, 50, legno, sinistra 5 meno, 40, destra 3 meno, sì, bene la staccata qua, 20, sinistra 3 meno, lo lascia, subito ripete, 5 lunga, vai, 50, fine, sinistra 4, per destra 3. La staccata qua, 20, sinistra 4, per destra 4, per destra 4, per destra 4, per destra 4. La staccata qua, 20, sinistra 4, per destra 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 5, La staccata qua, 20, sinistra 4, per destra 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 5, La staccata qua, 20, sinistra 4, per destra 4, per destra 5,